La maggioranza delle volte è impersonificata da uno maschio. Ecco, ci sarà tanto materiale su cui riflettere, ci saranno le immagini, le canzoni di Di Andrè, nuvole allo specchio perché a far da contocanto alle canzoni di Di Andrè ci saranno canzoni di altri cantautori italiani. Più immodestamente ci sarà una canzone che i Dose interpretano da qualche anno, diciamo otto, nove. Una canzone che ho scritto io per quella signora che adesso non può scrivere, che si titola Quattro colori e se avrete la pazienza di ascoltare vi canteremo una suona illuminata vita. Quattro colori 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 Il bianco che non tre, che accelga, che è il bianco, quella luce che rischia ogni cosa, di neve, di un, di inverno, di sposa, ha un colore più fruttura, ed è il verde, il verde del prato, il sguardo del verde, quenta guardarci un passo più in là, da un figlio di erba, a una città, a chissà, e tu.